Le indagini erano scattate giusto 3 anni fa, un'operazione imponente, quella coordinata dalla Direzione Distrettuale Antimafia di Trieste e condotta dai carabinieri di Udine, Pordenone e Venezia, con il risultato di sgominare una pericolosa organizzazione italo-albanese di presunti trafficanti di droga e di armi a cavallo fra Friuli Venezia Giulia e Veneto. 21 arresti, 16 ordinanze di custodia cautelare in carcere, 32 perquisizioni domiciliari, 3 kg di cocaina e altri 10 di hashish sequestrati. Ad un anno dalla conclusione degli accertamenti, però, praticamente tutti quei temibili spacciatori sono liberi e potrebbero venire assolti. La maggior parte delle accuse nei loro confronti si poggiava infatti su una considerevole mole di intercettazioni ambientali e telefoniche, ma probabilmente a causa di un errore informatico i file contenenti conversazioni ed sms sono misteriosamente scomparsi. Restano solo i brogliacci su carta, non le registrazioni originali, tanto che di irrecuperabilità del materiale probatorio parla il pubblico ministero della DDA Pietro Montrone nell'istanza che suo malgrado ha dovuto presentare al GIP. Il giudice per le indagini preliminari ha dovuto revocare la misura cautelare, le ultime misure cautelari, proprio sull'impossibilità di poter recuperare gran parte delle intercettazioni ambientali e telefoniche che erano state disposte in fase di indagini. Questo e altri difensori si preparano così a chiedere l'assoluzione per i loro assistiti, pusher residenti nella fascia di confine tra Pordenonese e Veneziano, Sesto Arreghena, San Vito al Tagliamento, Casarsa della Delizia, Chions, Spilimbergo, Pramaggiore, Pravisdomini, Cinto Caomaggiore, Ceggia, Gruaro. Per molti capi di imputazione erano l'unica prova, ad esempio per tutti i capi di imputazione che riguardavano il traffico di armi, venute meno le intercettazioni ambientali, lo stesso pubblico ministero ha dovuto procedere ad uno stralcio parziale dei singoli reati che venivano contestati.